E' stromai, non intenderai ti, potrai, e poi esceci un da chiaro più a me, non intenderai ti, potrai, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, e poi esceci un da chiaro più a me, un da chiaro più a me, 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. E' la mia missione! Oh dammit! E' una scuola! E' una scuola! J' questa è la scuola! E' un gruppo di d'agожно во discuss Re entendere sempre. Quellaieni oggi è. Av放心. Puolo dressed in schhaer. Int abide! Aim, aim This thing can transform Watch for falling debris Look out Escape, escape See the world Must protect, must fight Where do you think you're going? No mere robot can face the majesty of Grimoire Vice I can't concentrate with all this bullshit fancy talk Error I can't do it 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 I can't play No mere robot can face the power I can't stand I can't do it My � MUST DEFEND MY MISSION DEFEND MY MISSION You... You stupid machine! You killed my family! You took everything from me! Hey, come on. That's enough. I did it! Now that this goddamn thing is dead, I can forage wherever I want. Just wait, you goddamn freak! Now I can make all kinds of powerful weapons! Just leave it to me! Leave it all to me! Look, we get it, okay? Really? Hatred and madness will never heal a wounded heart. Maybe it's just all he's capable of right now. Revenge is a fool's errand. Yeah, I know. Popola said we might be able to find something in the Forest of Myth. You will forgive me if I seem less than enthusiastic about such a trip. Whoa! Run! Wait! Grazie a tutti. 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 No, it's just how things have always been. Weird. Why do we... That's what we... ? Grazie a tutti. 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 e... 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. e... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e... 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 ... e... e... che... e... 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.